Ciao a tutti. Io oggi ho una domanda filosofica. Ehm, Come ho già lasciato chiaro, purtroppo la mia vita è stata travolta da ottobre da una mano invisibile, da che non lo so, proprio sì, io sono ancora in stato di shock, ripeto. Comunque il report, di nuovo. Ad ottobre io avevo raggiunto l'obiettivo di 2 anni di lavoro, fermo restando che negli anni precedenti io avevo lavorato però saltuariamente perché c'era Covid, c'era il fatto che comunque era difficile di trovare lavori che conciliassi con la routine da un bambino piccolo, quindi ho dovuto aspettare che maturassi eh, e anche ovviamente trovare l'opportunità giusta che è apparsa. Per 2 anni ho lavorato come pendolare, come ho già spiegato, come pendolare, guidando un mezzo abbastanza impegnativo, non solo per la questione della guida in sé, perché era in zone lontane, in zone di montagna, ma anche per il carico stesso che si portava, che aveva un certo valore. Comunque in questi 2 anni io sono riuscita a sanare alcuni conti precedenti, perché essendo partita IVA, chi è partita IVA in Italia sa bene il peso fiscale, principalmente nel mio caso, che ho passato la maggior parte del tempo comunque inattiva, diciamo così, e non la partita IVA io, come forza lavoro, e ripeto che io ad ottobre avevo realizzato tanti sogni e avevo finalmente acquistato la macchina che io avevo sognato per tutta la mia vita, che era una Jeep. Avevo acquistato più che altro per incrementare il mio lavoro, perché avendo un bagagliaio grande mi permetteva di lavorare anche sabato e domenica portando mio figlio, eccetera, eccetera. Insomma, passeggiare allo stesso tempo, lavorare allo stesso tempo, raggiungere i miei obiettivi. Avevo fatto dei piccoli investimenti che per esempio voi, assim, ci vuole veramente poco, sai, voi che avete, e io sento la gente, ah no, ma con 1200 non si può vivere. Guardi, sinceramente abbiamo vissuto 6 anni, abbiamo vissuto 6 anni in tre, incluso un neonato di mezzo, con 1500 euro e ogni tanto delle entrate extra tramite i lavori. Si può fare, allora si può fare, ve lo dico, si può fare. E giustamente in questi 2 anni ci vuole poco per fate degli investimenti. Allora, non ci vuole migliaia di euro per fare investimento, no, iniziate 50 euro al mese, andate in banca e dite, guarda, io voglio fare un investimento di 50 euro al mese. Alla fine dell'anno avete già maturato qualcosa e siete anche in balia del mercato, non apparire. Siete anche in balia del mercato che appunto può salire o scendere. Per esempio, già dal 2020, quando io facevo trading online, se non ci fosse stato l'attacco informatico, che c'è questo hacker che mi persegue oramai dal 2020, io sono riuscita a capire chi era adesso, anche se non posso provare, ma sono sicuro che è la stessa persona. Ma per esempio già nel 2020, quando io facevo trading online, era facile prevedere che investire negli yen sarebbe stato, avrebbe fruttato degli interessi. Infatti, prova è che chi ha investito negli ultimi anni o negli ultimi mesi, come io avrei voluto investire nell'oro, guardi, tutti gli investimenti che io ho voluto fare
e che il mio gerente della banca non mi ha lasciato fare. Per lo più ho dovuto sentire, guarda, non so chi ti consiglia, ma io dentro di me, mio figlio, eu non ho bisogno di qualcuno che mi consiglia, no, eu ho tutto qua. Cosa posso fare se Dio mi ha dato un cervello? Io cosa posso fare se Dio mi ha dato un cervello che pensanti? Io non ho bisogno di altre persone che mi dicano cosa fare, no, perché io osservo, di solito io dico, mio figlio, guarda, io non faccio finta di essere, no, io ci sono. Quando io sono davanti a qualcuno, può essere sicuro che eu vedo questo qualcuno, vedo tutto quello che sta succedendo attorno a me, anche se i miei occhi sono verso quel qualcuno, perché io quando ci sono, ci sono. Quindi, comunque sia, tornando al discorso, io avevo comprato la mia macchina, avevo fatto l'investimento, avevo pagato il commercialista preventivamente, perché appunto ho detto, no, guarda, ti pago subito, e poi perché alla fine dell'anno io avrei pagato l'IVA restante, che sarebbe stato abbastanza. Pure quello che mi ha affittato l'appartamento ha fatto i conti insieme a me e ha visto che io avevo, nonostante tutto, io avevo 3.000 euro per pagare le mie tasse, continuare a svolgere il mio lavoro, continuare nella mia residenza, perché era residenza mia e del mio figlio, con contratto di affitto regolare, con residenza più che regolare, perché la scheda anagrafica era mia. Poi anche, a parte questo, c'è anche il discorso che in quelli 2 anni io avevo creato una rete di supporto per il mio figlio, perché appunto lui aveva già i suoi punti di riferimento, dove andare a fare sport, dove andare in vacanza, anche se non era lì a giocare con tutti i bambini, ma si conoscevano di vista, si salutava, all'occorrenza quando c'erano le feste del paesino si vedeva, si partecipava dei laboratori quando era possibile. Insomma, io avevo creato la pace nel cuore per me, perché io sapevo che mio figlio era inserito in un contesto che comunque lui si trovava al suo agio, e avevo creato quel piccolo fondo di risparmio per le eventualità e anche le basi per fare altri progetti. Quindi per me è veramente molto difficile pensare che delle persone che vivono in questo paese rubando, essendo veramente dei evasori veri, parasiti, perché si approfittano dell'infinita agevolazione che ci sono per quelli che hanno veramente bisogno, ma loro si approfittano, fanno finta a volte di avere bisogno per avere queste agevolazioni, e trovarmi per puro pregiudizio, e ripeto, negli ultimi 2 anni il padre del mio figlio aveva il stipendio pignorato, non ha fatto altro che dormire, eu avevo già detto di non apparire, non ha fatto altro che dormire, andare in bagno alle 7, 7:30 del mattino, quando era l'orario che io e mio figlio avevamo bisogno di andare in bagno per arrivare in tempo sia a scuola, io sia al mio lavoro. Insomma, negli ultimi tempi avevo solo una persona che intralciava il mio lavoro, che intralciava ogni cosa. Mio figlio arrivava in ritardo a scuola, poi le colpe, perché un'altra cosa che è ridicola, come ho detto, c'è tutta una dinamica indietro, però il riassunto della dinamica è: le cose negative è colpa della madre, le cose positive è colpa del padre. Quindi io ho messo il padre del mio figlio fuori di casa e lo ripeto, lo faccio e lo rifarei. L'ho messo fuori di casa perché meritava, perché tu non puoi
voi non potete vivere con una persona che non ti può fidare, che mentre tu stai lavorando, lui sta articolando alla tua spalla le peggiori cose. Tu non puoi vivere con una persona che tu arrivi a casa, apri la porta, senti l'odore di gas, trovi un bambino con gli occhi sbugalhati così, che non si sa da quando stava aspirando questa aria pesante di gas, tu chiami i pompieri riscontrano la fuga di gas, chiudi il gas e questa persona è ancora lì a dire che tu stai immaginando l'odore di gas. Insomma, l'ho messo fuori di casa, lo rimetterei. Però più che altro questa persona avrebbe dovuto avere la dignità di uscire senza crearmi problemi, sia lavorativi sia burocratici. Questa persona, con l'aiuto di donne 2 neuroni, perché siete dei 2 neuroni che vi lasciate trascinare di 2 lacrime di crocodilo, come ho detto, del sistema mafioso che esiste in Italia, dei pregiudizi delle persone, perché per il 99,9% delle ragazze sudamericane con il mio colore, principalmente con il mio aspetto, mi sembra, vivono da parasita. No, ma non solo le sudamericane, no, perché danno la colpa, no, ma la maggior parte sono tutte dell'esti, che hanno quello che hanno grazie a loro maschi, ma io avevo quello che io avevo grazie a me, al mio lavoro, perché i maschi non mi hanno mai regalato un iPhone, no, probabilmente perché appunto io non sono una bellissima da iPhone, ok? Quindi il mio iPhone ho comprato con i miei soldi, con il mio lavoro, con il mio sudore. La mia macchina l'ho comprata con il mio lavoro, il mio sudore. Quindi mi ha rovinato è andata a parte le cose burocratiche fraudolenta che ha fatto con aiuto di qualcuno, perché le cose fraudolente che ha fatto ha avuto aiuto di qualcuno all'interno delle istituzioni, che per interessi politici non ha voluto togliere la sua residenza, che comunque constava solo come un semplice convivente, mi ha obbligato a questo punto a prendere delle misure serie di scioglimento di contratto e tutti i soldi che io avevo lasciato da parte per pagare le tasse, perché io non sono dipendente, io sono partita IVA, io ho dovuto ridirezionare a cambiare letteralmente la vita, perché se io chiedo aiuto e non mi possono aiutare, io devo pensare da sola, quindi io salvata da sola, me e il mio figlio. Però adesso effettivamente io mi trovo nell'astrico, cerco lavoro, ma ci sono delle offerte, ma purtroppo gli orari per accettare dovrei trovare una babysitter, che è difficile, prima di tutto, che mi costerà metà del mio stipendio. Io comunque avevo assunto degli impegni per una determinata soglia di entrata, sì, è veramente soffocante pensare che questa persona da ottobre fino adesso sta pagando i suoi debiti di cui io non c'entro, nonostante lui va in giro a dire che c'entro, ma io non c'entro con i suoi debiti, non c'entro. E comunque sia, questa persona da ottobre fino adesso poco, ma aveva certo e sicuro, ha ancora certo e sicuro le sue entrate, mentre io, oltre ad avere passato fame, perché negli ultimi tempi io e mio figlio stiamo mangiando il minimo indispensabile, avrei dovuto vendere tutto per riuscire a mantenere al mio figlio tetto, quello minimo di mangiare. Questa persona
Io ho dovuto chiamare, scrivere un messaggio per chiedere 200 euro per completare l'affitto. Però la cosa brutta di pensare è che mentre io ho venduto tutto quello che io ho conquistato dopo 2 anni di lavoro, rischiando la vita, insomma, in una situazione di lavorativa non ottimale, anche se era migliore di tante altre persone, comunque non ottimale perché io ho 1,5 metri e 40 kg, è come se fossi una bambina di 12 anni, è quasi un lavoro minorile, è un lavoro svolto da un minorenne perché il mio corpo è da una dodicenne della generazione passata, non di questa generazione. E io vedo già, tutti mi dicono, no dai, vai dall'avvocato. Il problema è che voi non conoscete la legge, io conosco. La cosa più brutta è pensare che in questo momento io sia quella che mi trovo nella situazione di essere una evasora, perché se tu non paghi le tasse, se tu non dichiari il reddito, ma come faccio io a dichiarare il reddito se io non ho più computer per fare invio, almeno nella precompilata, e pensarci dopo a sistemare quello che manca della precompilata? Non ho i soldi per inviare, non ho più un computer per mandare, per inviare almeno la precompilata, non ho soldi per pagare il commercialista per fare la contabilità della metà di 2024, altra metà di 2024. Appunto, ho venduto tutto quello che io avevo, prendo nomi comunque di poco seria perché sì, pago l'affitto, però pago con ritardo, quindi prendo nomi di poco seria, rischio di rimanere comunque senza una casa, rischio di perdere il mio figlio, e 2 giorni fa ho scritto, senta, manca 200 euro per l'affitto, che non è bugia, è la verità. Mi manda i 200 euro e ho anche spiegato, mio figlio sa qual è la differenza fra essere maschi e femmine, che quando la mamma dice così, io ho venduto tutto quello che io avevo per mantenere il minorenne fino adesso, la risposta è, ah, mi spiace, mi spiace, mi spiace. Quando se io dico, ah, lui mi ha mandato 200 euro per completare l'affitto, ma come bravo, ma è veramente bravo, no, ma guardi, un uomo così, e quindi assim, la cosa triste è triste essere nell'astrico senza avere la minima colpa, perché effettivamente io l'unica cosa che ho fatto è lavorare e essere stata corretta con una persona che io ritenevo amico e padre del mio figlio. Io l'unica cosa che ho fatto è essere stata una persona corretta, di supportare una persona che era in difficoltà, sia psicologica, perché vivere come lui stava vivendo non era tanto normale, però io ho detto tante volte, andiamo a cercare un aiuto, no, per questo dico è un psicopatico, è un attore, perché tutto quello che sta facendo adesso, che sono tutti consigli che io avevo fatto molto prima, no. Adesso con le altre persone fa, ma dettaglio, danneggiando me. E quindi la cosa più triste, perché sto parlando tutto questo? Non risolverà niente parlare tutto questo, ma per capire che voi, i vostri discorsi di parità, non esiste parità femmine, non esiste, perché quando andate a cercare lavoro, questa è storia del lavoro, quando andate a cercare lavoro, dico, ah no, ma questo orario che dice lei non c'è, non è vero, perché il padre del mio figlio lavorava dalle 8:30 alle 4:30 e guadagnava quasi 2.000 euro, la 1.700 più 14esima, eccetera, eccetera. Per i maschi, loro trovano orari comodi, per i maschi guadagnano 1.700 euro, e voi femmina, per svolgere lo stesso lavoro di lui, a orari molto più scomodi, guadagnati a malapena 1.400.
Dov'è la parità? Ditemi voi dov'è la parità, voi femmine che avete aperto le gambe, strappato la vostra vagina per mettere nel mondo un essere che per 50% teoricamente è di altra persona, perché nella pratica diventa 100%, perché lui può anche ucciderti, ma la legge garantirà a lui il diritto di vedere il proprio figlio. Quindi dove voi vedete questa parità? Mi dite voi dove la vedete questa parità? Non esiste, non esiste, non esiste. Quindi non femmina, io volevo, la questione filosofica che io voglio sollevare è, ma il vostro cervello dov'è? Perché in passato io potevo anche, non, mi dispiaceva per le femmine, ma io potevo capire perché le femmine non occupavano un ruolo di potere. Ma adesso abbiamo femmine che occupano un ruolo di potere, ma non riuscite proprio a fare niente per ribaltare questa situazione. Se voi, femmina, non aiutate le altre femmine, non pensate che gli uomini aiuteranno, no. E sinceramente è tipo così, se ti trovi in una situazione comoda, le ipotesi sono due. O giustamente sei in una situazione comoda perché hai soldi, quando hai soldi la situazione è comoda perché paghi una babysitter, e insomma la situazione è sempre la stessa, però non ti pesa perché c'è tutta una rete di supporto pagato che ti alleggerisce il carico, però il carico è sempre quello che diventa più pesante mano a mano che sei più povera. Ma il punto è, ma voi siete veramente così cieche da non percepire che siete delle schiava del sistema, sfruttate? Lottate almeno per avere la parità di stipendio come ci sono in tanti paesi, non tanti, però in alcuni paesi al nord dell'Europa. Cercate almeno di avere una parità di stipendio, perché è veramente ridicolo pensare che tutte queste donne che io vedo lavorare, che noi vediamo lavorare, lavorano 40 ore, senza diritto di dire ai, guadagnano 1400, non di più, e e quando arriva a casa devono stare pure con la pancia nel lavandino o con il scopino a pulire i cessi. Se per voi questa è parità, mamma, devo precisare una cosa. Precisi, mio amore. Non le danno di resto 14.000 euro, bensì le danno molto di meno, massimo almeno 100. I maschi, mio amorino, svolgono la stessa funzione, prendono 1700. Allora, a conti fatti è quella storia, loro guadagnano di più. Anche quando stavo cercando lavoro sono rimasta lì a guardare e pensare, mio Dio. È arrivato uno, un marocchino, e gli hanno dato subito un lavoro. No, l'aggravante, adesso che mi sono ricordata. Hanno dato un lavoro a lui in magazzino, nel frigorifero. Lui guadagnerà 1700 euro più 14ª, 13ª, 14ª, e gli danno pure, Ottavio non apparire, gli danno pure il buono pasto. Ma rendete conto, adesso prendete 7 euro di buono pasto, moltiplicati per 30 giorni, moltiplicati per 12 mesi. Quindi è una vergogna, è l'unica cosa che ho da dire.